A te che sei il mio nord, la mia bussola quando mi smarrisco, il posto caldo nel quale tornare, nel quale rintanarmi quando tutto è avverso, o buio, il luogo dell'altrove dove trovare conforto e intimità, e anche me in te. A te che sei l'ultimo abbraccio della sera dopo una giornata di fatiche e di voluto deserto emotivo. A te che accarezzi una mia foto e io sento le tue mani su di me. A te che sei il mio privido, la mia vertigine, la mia dannazione. Perché tu, dolce amore mio, ti dico grazie. Perché adesso ho capito che nessuna sofferenza è stata vana e che ogni frammento del mio passato mi ha regalato un prezioso tassello del mio presente.